Va ora in onda Giallo Radio Club, racconti noir dal passato e dal presente, scritto e condotto da Laura Marinaro. Buongiorno Laura, a te la linea. Eccoci qui, avete sentito questa musica che vi ricorderà sicuramente per chi c'era gli anni 80-90, questa serie televisiva Twin Peaks che tanto insomma ci attirò, ci impressionò. Ebbene, la Twin Peaks italiana è proprio Garlasco, che ne dite? E non riusciamo a fare a meno proprio di parlare di questa vicenda incredibile che sta attanagliando l'Italia da 18 anni, anche oggi, anche se avremmo voluto trattare un altro caso, ma purtroppo poi la cronaca ci impone di ritornare su questa storia, perché è di pochi minuti fa, insomma, la notizia che è stata depositata la famosa perizia da parte del perito del GIP Daniele Garraschelli, Denise Albani, sul DNA, sulla prototipo Y sulle unghie di Andrea Sempio, e che oggi è l'unico indagato, in concorso però con ignoti che non sappiamo, nella nuova inchiesta della Procura di Pavia riguardo al delitto del 13 agosto 2007. Facciamo un po' il punto sulle novità, anche su delle fotografie che sono riemerse da un vecchio hard disk di una fotografa dilettante allora, fotografie che sono state poi portate all'attenzione dei carabinieri di Milano Moscova. Lo facciamo con, c'è la collega della provincia pavese Maria Fiore, l'abbiamo già in collegamento. Eccoci, buongiorno. Eccoci Maria, sei viva anche tu. Buongiorno a te Laura. Arriveremo a Natale. Arriveremo a Natale. No, io vorrei tanto arrivare a Natale per magari riposarmi qualche giorno, ma la vedo dura. Allora Maria, parliamo proprio di quest'ultima notizia che è di pochissimi minuti fa, quindi tra l'altro è appena stata depositata, 2 giorni prima del previsto, perché si era detto il 5, no? Si era parlato del 5, in realtà era entro il 5, quindi ci siamo. Evidentemente ci siamo. La perita ha ritenuto di non aspettare ulteriormente, visto che comunque aveva anticipato i risultati, almeno da un punto di vista dei grafici e dei numeri, anche se non c'era una valutazione ai consulenti già la scorsa settimana, insomma, di questa analisi genetica sul profilo trovato sulle unghie di Chiara Poggi e il DNA dell'indagato, perché questo è il tema ovviamente al centro della perizia. Sì, tu che sei lì, insomma, che cosa ci puoi dire? Quali sono? Vabbè, so che sono abbastanza blindati, ma magari qualche umore, Esatto, al momento è questa. Sappiamo solo che è stata depositata con una notifica agli avvocati delle 14:20, che purtroppo è un orario infelice, perché c'è la comunicazione agli avvocati dell'avviso di deposito della relazione, ma le cancellerie sono chiuse, la cancelleria del prima di domani chiusa. mattina non Questo si può andare. complica, in realtà in teoria qualcuno ha già inviato, perché è stata messa a disposizione, però c'è un problema ovviamente tecnico legato alla chiusura della cancelleria, degli uffici. In teoria attraverso mail hanno mandato le PEC, potrebbe comunque il Tribunale inviarle. Stiamo cercando di capire questo, cioè se ce la facciamo oggi ad avere e a sapere che cosa contiene, qual è la conclusione
perlomeno la della conclusione, perita. sì. Esatto, al di là delle valutazioni che avevano fatto i consulenti, insomma, sulla compatibilità, ormai Certo. è notizia risaputa, insomma, di Certo. questo profilo col DNA ad esempio. Sì, si diceva Però al di là fortemente concordante in quanto a termini proprio precisi dal punto di vista della genetica, diceva forte concordanza, ecco. Sì, Si chiama però così, era una insomma. valutazione che facevano i consulenti, questa della piena concordanza. In realtà non, perché questa è una cosa che poi avevamo verificato, non la perita. Non certo, l'Albani, che non accompagnò i grafici e questi numeri con una sua valutazione. È proprio questo che stiamo aspettando. Sarà molto interessante, perché ricordiamo che questa perizia viene, diciamo, disposta nell'ambito dell'incidente probatorio, è una perizia terza, quindi un conto sono i consulenti di parte, sappiamo che tutto è cominciato dalla consulenza disposta dalla procura e affidata al genetista Carlo Previderè, e anche ovviamente altra cosa, appunto, le altre consulenze. Su un altro piano c'è invece la perizia terza dell'Albani, che è una esperta genetista nominata dal giudice, quindi diciamo questa è una garanzia. Sarà molto interessante capire a che conclusione arriva, perché ricordiamo che la questione della compatibilità del confronto del profilo biologico con il DNA dell'esempio è di fatto la base della riapertura dell'indagine da parte della Procura di Pavia, che non sappiamo che cos'altro ha in mano, che ha continuato anche a indagare sul fronte, diciamo, sul piano tradizionale delle indagini tradizionali, però non sappiamo, partiamo da lì, ecco, e quindi essendo il primo tassello, il più importante su cui è stata basata la riapertura, ovviamente è anche per questo molto attesa, insomma, è cruciale sapere a quale conclusione arriverà. Poi sappiamo, insomma, che c'è questa udienza del 18 dicembre ugualmente attesa, che è quella in cui poi si tireranno discuteranno tutti insieme, insomma. Esatto, nel contraddittorio i consulenti faranno le loro valutazioni e questa udienza, insomma, sarà quella in cui i risultati saranno resi noti e da lì si ripartirà per capire, sarà anche la base poi per la chiusura dell'indagine da parte della Procura, che credo da indiscrezione non dovrebbe essere molto lontana, cioè ci si aspetta primavera, una possibile chiusura, esatto, entro marzo. Questa almeno era l'intenzione. In realtà da diciamo un incontro che c'era stato con il procuratore, noi avevamo avuto modo, insomma, di sentirlo nel mese di settembre, pur nella sua grande riservatezza che ha mantenuto in questi mesi, ci aveva dato una qualche indicazione sui tempi, quantomeno da un punto di vista della volontà, e lui era orientato, disse a settembre, di non voler andare oltre l'anno dall'avvio della, quindi marzo, della perché era più o meno metà marzo, no? In realtà formalmente l'indagine è stata riaperta a gennaio 2025. A gennaio. Anche se poi noi abbiamo tutti, diciamo, è stata resa nota con l'avviso a comparire, ad esempio, per la raccolta per il prelievo del DNA, però era già formalmente, diciamo, il procedimento porta, l'apertura del fascicolo porta questa data, per cui diciamo non siamo così ottimisti da pensare che a gennaio già la procura abbia le idee chiare, però entro marzo potremmo avere finalmente una chiusura indagini. Questa cosa qui, cioè, non lo so, tu sei una grande esperta di cronaca giudiziaria e quindi, cioè, secondo te cosa vuol dire? Che perché in genere, almeno anch'io che pratico abbastanza i tribunali, cioè in genere più o meno si chiede sempre una proroga, che il più delle volte si arriva a 2 anni, no? Almeno. E c'è questa cosa che è già che da sempre, insomma, ha avuto un quadro abbastanza chiaro, perlomeno nella sua testa, noi non siamo nella sua testa. Può voler dire che quindi sono abbastanza, tra virgolette, tranquilli, diciamo, su come arrivare alla richiesta di rinvio a giudizio? Io credo di sì, nel senso che non c'è, probabilmente anche un po' per il clima che si è creato, per l'attesa che si è creata, per il clamore suscitato da questa indagine, non ci sia una intenzione di
prenderla troppo lunga, anche per quello, anche se la contestazione dell'imputazione di omicidio volontario consentirebbe di avere molti più margini prima della richiesta di proroga, quindi non hanno, diciamo, una fretta come dire, da questo punto di vista, da un punto di vista tecnico, diciamo, formale. Secondo me la fretta è più legata al fatto che c'è una pressione molto forte su questo caso e allo stesso tempo io credo che abbiano in qualche modo, quello che so ai margini, anche da quello che mi dice, insomma, di cui si parla nei corridoi, mettiamo così, della procura, è molto difficile riuscire a capire su cosa nel merito stanno lavorando, però le cose che mi arrivano è che stanno lavorando veramente quasi giorno e notte, ormai da settimane, per cui diciamo messe attese arrivate una volta adesso che saranno depositate le relazioni dei consulenti che sono ancora anche la Cattaneo ho saputo che forse già qualcosa c'è già pronto. Sì, tuttavia la relazione della Cristina Cattaneo, ricordiamo che è una consulenza di parte della procura, per cui non sarà messa a disposizione delle parti, per cui la procura giustamente se gli arriva, se viene depositata, se la tiene per sé, poi servirà ovviamente a tirare le somme di tutto, però non sarà resa pubblica immediatamente, anche se sarà molto importante. Io credo che loro, lavorando in questo modo, con questa celerità, con questa profondità in questi mesi, siano pronti a tirare le somme e sapremo se gli elementi su cui chiederanno il rinvio a giudizio sono quelli ormai a noi già noti, quindi il DNA, una serie di valutazioni che sono state fatte sulla questione, come sappiamo, della nuova ricostruzione della dinamica omicidaria attraverso la BPA, quindi l'impronta 33, che ricordiamo è quella appunto trovata sul muro delle scale della cantina, che viene attribuita a Sempio, cioè se questa riscrittura che la Procura di Pavia sta facendo rispetto all'omicidio abbia anche degli elementi nuovi invece che non sappiamo a cui sono arrivati attraverso le indagini tradizionali. E uno degli interrogativi più grandi riguarda ovviamente il movente. Loro dicono appunto che è abbastanza nella sfera personale, però insomma vedremo. Senti, ma a parte questo, ti chiedevo tecnicamente invece questa cosa del concorso, alla fine ce la siamo dimenticata o si sta lavorando ancora sul concorso? Allora, sarà molto interessante la chiusura anche per questo. Nel momento in cui la Procura chiuderà le indagini, sapremo anche se l'imputazione resta questa, che era inizialmente l'idea che mi sono fatta io, una escamotage, una cornice per consentire di fare le indagini, ma nel momento in cui le indagini vengono chiuse non serve più. Potrebbe anche cambiare. E questo sarà, diciamo, abbastanza dirimente, perché è una fase completamente diversa, cioè nel momento in cui io tiro le somme di un'indagine e fra l'altro potrebbe essere anche alla base di un eventuale, a quel punto, di richiesta di revisione del processo per quello che riguarda Stasi, qualora la Procura ovviamente dovesse riscrivere l'imputazione, riformularla, immaginandosi l'indagato da solo sulla scena del delitto. Non sappiamo, infatti. Ma invece, ecco, la richiesta di revisione si vocifera che la possa fare, cioè che potrebbe farla anche Napoleone stesso. Certo, potrebbe, noi abbiamo... E questo potrebbe dare, insomma, un valore anche diverso alla richiesta di revisione, no? Sì, potrebbe dare un valore diverso, tuttavia anche la Procura, così come la difesa di Stasi, ricordiamo che il requisito per la richiesta di revisione del processo il più importante è fornire elementi nuovi, quindi in qualche modo la Procura nel chiudere le indagini dovrà anche fornire questi elementi nuovi, anche rispetto all'innocenza dell'imputato già condannato, perché c'è comunque una sentenza passata in giudicato e questa non possiamo al momento dimenticarla. Quindi una richiesta di revisione è poi ovviamente un'istanza
di revisione dovrà essere vagliata e non è automatica, cioè molto dipende No, da che cosa assolutamente, anzi la è molto procura difficile in riuscirà Italia averle a, poi le revisioni, quindi diciamolo insomma alla gente che a non è che è vararla. facile, non è che la chiedi e poi ce l'hai, no? No. Non è affatto proprio scontata, semplice. insomma, non è affatto scontata. No, Però sicuramente la procura che chiude l'indagine adesso sull'omicidio ha, ci immaginiamo, necessariamente la chiusura indagine dovrà fornire altri elementi non noti nuovi, certo. e che sono emersi nel corso di queste indagini. Certo, Oppure certo. no, però diventerebbe complicato sostenere, poi mantenere un'imputazione con un concorso in un eventuale processo, anche se ci sono stati dei precedenti. Visto che sei qui, ti volevo approfittare di te per parlare di un altro processo che sta andando un po' parallelo, che è quello alla cosiddetta squadretta o qualcuno della squadretta. Sì. In particolare il colonnello, era colonnello Pappalardo, poi era colonnello, ufficiale, è andato in pensione, in congedo con il grado di maggiore e aveva diciamo comandante del nucleo informativo, quindi comunque la responsabilità di quel reparto. E questo è un processo già iniziato, siamo già ormai alla terza udienza, stanno cominciando a sentire testimoni. All'ultima, quella del 27 di novembre, abbiamo cominciato a sentire gli investigatori, quindi chi ha fatto l'indagine, quindi la finanza, sulla genesi dell'indagine, cioè come è partita, da che cosa. C'era stata questo blitz della fine di novembre del 2023 in ASM, perché è da lì che parte tutto, si scopre poi che c'è una consulenza che viene data con un affidamento diretto a Pappalardo, viene sequestrato il suo telefono in quell'occasione, che è un telefonino, gli viene sequestrato non da indagato, che diventa poi la base per il secondo filone, che è Clean 2, che è quello che ha portato poi al suo arresto e all'arresto del carabiniere forestale Antonio Scoppetta, che invece lavorava alla polizia giudiziaria. Che fa parte invece del gruppo poi che sarebbe stato coinvolto, adesso non lo sappiamo, comunque c'è questa indagine parallela a Brescia sulla presunta corruzione in atti giudiziari, vabbè, questa è un'altra storia, però ecco, c'è questo processo di Pappalardo, Scoppetta così, è insomma molto particolare perché si parla davvero di anche situazioni private pazzesche, cioè l'utilizzo di auto di servizio, di mezzi di servizio, di persone di servizio anche per scopi privati, assolutamente anche insomma un po' così discutibili, cioè proprio c'è un po'. Diciamo è stata che tanti anni lì. Cosa ci puoi dire? Davvero c'era questo clima un po' allegrotto? Allora, era una situazione molto particolare in quel momento in procura. La procura era, come dire, anche fisicamente molto accessibile, c'erano contatti, frequentazioni quotidiane di persone estranee al palazzo che entravano, uscivano, però diciamo questo non era di per sé un motivo di sospetto fino ovviamente all'esplosione di questa inchiesta. Era un po' un porto di mare, che tra l'altro una delle prime cose che ha fatto Napoleone quando è arrivato è stato chiudere, mettere i tornelli per impedire un ingresso così facile agli uffici della polizia giudiziaria e ai magistrati, con appunto l'accessibilità di chiunque che poteva entrare a piacimento. Non c'era in quell'epoca, in quegli anni, come dire, un'idea così chiara di irregolarità, cioè non c'era affatto, anzi un'idea chiara che ci fossero irregolarità, addirittura si è parlato, si sta indagando su possibili condizionamenti di indagine, non solo da Blasco peraltro, ma anche altri fascicoli, cioè che siano stati pilotati o condizionati con esposti creati mandati ad hoc.
questa è tutta una parte ancora fra l'altro in corso di indagine. Però di quello che è emerso è di sicuro un asservimento di risorse pubbliche, persone, ufficiali, anche persone che lavoravano alla polizia giudiziaria, utilizzate a fini privati, risorse sia materiali, quindi tutte le attrezzature, le auto, ma anche l'utilizzo, ad esempio, nell'accusa di stalking, che c'è questa contestazione comune di cui devono rispondere sia Pappalardo che Scoffetta. Scoffetta è stato già condannato. C'è una ipotesi di atti persecutori ai danni della giovanissima ex fidanzata di Pappalardo, in cui sarebbero stati utilizzati altri ufficiali della polizia giudiziaria, che in qualche modo non si potevano sottrarre agli ordini che ricevevano, ma che ovviamente fa abbastanza effetto, perché quella era una vendetta personale a tutti gli effetti, in cui venivano utilizzati questi ufficiali, che dovevano essere utilizzati per altro. La questione delle auto poi fa parte di un fronte di indagine su cui sta indagando Brescia, che è quello su cui nel momento il riesame ha disposto comunque di sequestrazione di telefoni, ed è da capire ancora il merito. Però senti Maria, l'ultima battuta proprio su queste fotografie famose che sono rispuntate, più che altro perché la gente si chiede, adesso abbiamo capito com'è andata, abbiamo parlato con chi le ha diffuse, eccetera, ha fatto bene a diffondere quelle che poteva, quelle insomma sembrerebbe che c'è una parte che non ha diffuso, che ha dato poi ai carabinieri, ma quello che così la gente si chiede alla fine è perché dopo 18 anni ti ricordi di avere un hard disk con delle foto di quel giorno. Insomma, cavolo, è il delitto più importante degli ultimi 20 anni, c'hai delle foto di sto delitto, non potevi tirarle fuori prima? Sì, questa per carità è una domanda legittima, tuttavia sapendo come lavorano a volte i fotografi, ricordiamo che la fotografa che scatta quelle foto era un assistente che collaborava, dava una mano a un fotografo locale, fra l'altro che lavorava per il nostro giornale, per la provincia di Avese, lo so. e quindi come dire, ha tenuto nel cassetto. Inizialmente lei ha pensato addirittura che fosse ormai danneggiato, le è venuto in mente di fare una verifica solo adesso, e ha visto che in realtà le foto non erano danneggiate, le poteva recuperare. Erano estraibili da questo hard disk e le ha diffuse. Fa molto effetto, perché al di là del fatto che non c'è una notizia, se non una conferma del racconto che esempio fece a SIT nel 2008, però colpiscono perché riemergono un po' dal passato e fotografano la situazione che c'era in via Pascoli quel giorno, che a detta di chi c'era dei cronisti era effettivamente quella, cioè comunque anche perché era agosto, non c'era così tanta gente, poi obiettivamente lui dice una moltitudine di gente, ma non è che ci sia proprio una moltitudine ancora alle 4. Non c'è una moltitudine, c'erano più o meno, da chi c'era che si ricorda, una quindicina di persone in tutto. Cioè i vicini, magari quelli che c'erano e non quelli che erano in vacanza ovviamente, qualche parente, i pochi che c'erano, cioè non c'erano neanche i genitori, voglio dire, non erano ancora arrivati alle 4. Assolutamente. Ma tu che impressione ti hanno fatto queste fotografie a livello proprio di sensazione? A me ha fatto un sacco effetto, perché era come dire un po' come una realtà che riemerge dal passato, di cui non sapevamo, e quindi sono passati 18 anni, l'indagato era molto giovane, si vede insomma affacciata al finestrino che parla con una sua cronista, che è quello che aveva raccontato. Questa cosa colpisce molto, ci sono diversi giornalisti riconoscibili, si sono riconosciuti. Ma voi avete recuperato l'articolo, quello uscito il giorno dopo? Magari con le foto sarebbe carino vederlo, insomma. Il giorno dopo, il 14? Sì, per vedere il nostro archivio, certo, alcune foto, solo alcune foto furono pubblicate. Ovvio. E peraltro la questione del possibile che dall'archivio, allora in realtà i fotografi quando scattano tengono le foto in un proprio archivio personale. Gli archivi dei giornali invece, almeno il nostro, e funziona in questo modo: restano nell'archivio solo le pubblicate
non tutte quelle caricate quel giorno sì, stesso. certo, Probabilmente solo il quelle fotografo pubblicate, ha messo tutto, infatti. ma non sono rimaste nel nostro archivio in memoria. Questo spiega perché noi non le abbiamo trovate tutte le foto Ok, del 13 agosto. ecco. Abbiamo nel nostro archivio solo alcune foto che sono quelle che poi sono uscite il giorno successivo, i giorni dopo. Abbiamo una foto, c'è una foto di esempio, ad esempio, un po' un gioco di parole su questo cognome, lui davanti alla camera mortuaria. Sì, quello me lo ricordo, che insieme agli aveva una amici. maglietta. Sì, me lo ricordo quella foto lì, è vero. Insieme a Marco Pozzi. A Marco, che c'è insieme al suo amico e agli altri due amici. Ecco, quella però è stata scattata già il 19 o il 20 di agosto. Ecco. Poi adesso chiudiamo, ma quello che ti volevo chiedere era, perché se l'è chiesto un po' di gente questa cosa, ma i carabinieri non sono venuti ad acquisire, cioè non sono venuti lì da voi e vi hanno chiesto, ma ci potete dare le foto di quel giorno? No. I carabinieri non sono venuti da noi, anche perché o sanno come funzionano gli archivi dei giornali, oppure in effetti questa poteva essere, come dire, cioè nel senso che sanno che magari negli archivi restano solo quelle che abbiamo pubblicato e si fa prima a prendere la pubblicazione del giornale. Però certo. no. Questa, insomma, è diverso avere le originali, vabbè. Assolutamente. Va bene, senti Maria, ti ringrazio tantissimo e sicuramente continueremo a leggerti ogni giorno sulla provincia e poi ci sentiamo magari prossimamente. Grazie mille e buon lavoro. Grazie a te, a presto. Per la tua pubblicità visita il sito radiolibertà.net. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Coming Soon Radio, quotidiano di informazione cinematografica. Coming Soon Radio, quotidiano di informazione cinematografica. Il grande ritorno al cinema di Pio e Amedeo. Sia lodato Gesù Cristo. Sempre sia lodato, Re superiore. E con la fianca chi è? La madre inferiore? Con la partecipazione di Lino Banfi. Viene pure Papa Francesco dopo. È già andato Papa Francesco. Oi vita mia, un film di Pio e Amedeo, al cinema. Dove eravamo rimasti? Lupin III torna al cinema. Adesso sì che si ragiona. Quel tipo è solamente un ladro. Ehi, così mi offendi. Non avete ancora visto il vero Lupin. Sarò io a catturarti. Provaci, se ci riesci. Lupin! Lupin the Third the Movie, la stirpe immortale, dall'11 dicembre al cinema. Avete ascoltato Coming Soon Radio, quotidiano di informazione cinematografica. Porta con te ovunque Radio Libertà. Scarica la app per smartphone o tablet dal tuo store o dal sito radiolibertà.net. Cosa aspetti? In quanti ti promettono trasparenza, ma alla fine ti ritrovi sempre con la bocca chiusa e non puoi dire quello che pensi. Radio Libertà non ha filtri né censure. Ascolta la gente e parla come la gente. Un nuovo modo per sostenere la tua radio. Visita radiolibertà.net. Ti basta un click e potrai versare il tuo contributo volontario direttamente online. Potrai donare con ogni tipo di carta di credito, anche prepagata. Ti aspettiamo online su radiolibertà.net. Sostieni la tua radio con il tuo contributo volontario. Radio Libertà. La tua radio. Diamo voce alla nostra gente. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Di nuovo a te la linea, Laura. Eccoci tornati, abbiamo avuto questa conversazione molto molto interessante con Maria Fiore, la cronista di giudiziaria della provincia pavese. Più di lei chi ci ha potuto raccontare insomma come sta andando questa nuova indagine sul delitto di Garlasco e anche abbiamo fatto un po' un punto sulle ultime novità. Ma adesso è tornato qui il nostro fedele
compagno di viaggio quando parliamo di Garlasco, perché senza di lui ormai non possiamo andare avanti. Bentornato Franco Marchetto, ex maresciallo, cioè ex comandante della caserma di Garlasco, proprio in quel maledetto 13 agosto 2007. Buongiorno. Buonasera Franco. Laura, buonasera, buonasera a Come tutti. stai? Siamo tutti molto provati, guarda, tutti molto provati. Ogni giorno ce n'è una e vabbè, adesso hanno appena depositato la perizia dell'Albani e questa sarà molto molto interessante. Ovviamente le parti non sono ancora venute, cioè non l'hanno ancora avuta perché le cancellerie chiudono ed è stata depositata alle 14:20, quindi non lo so se poi la riceveranno con una PEC, ma staremo a vedere. Senti Franco, io ti volevo però chiedere, lo so che ne hai parlato anche in altre trasmissioni, però i nostri radioascoltatori sono molto molto curiosi. Parliamo di queste benedette fotografie che vedete tra l'altro scorrere qui, perché anche io le ho ricevute, quelle originali, non solo la YouTuber. La YouTuber le aveva ricevute la domenica sera e le ha subito messe fuori. Un altro YouTuber non ha voluto mettere perché voleva valutarle e noi cronisti le abbiamo avute appunto il mattino dopo e le abbiamo pubblicate. Cosa dicono queste foto, Franco? Al di là del fatto che tu non sei ancora arrivato lì sulla scena, perché dall'orologio di Maria Rosa Poggi sono le 4, sono le 16, per cui tu non ci sei ancora. Non c'è Stasi, questo è poco ma sicuro, perché è già in caserma, no? Le foto più o meno sono dalle 15:38 alle 16:15. Che mi ha colpito, dimmi. ovvero di queste foto fondamentalmente servono solo a riscontro di quei personaggi che sono stati sentiti in merito, perché questa è una prova a loro favore, o a loro o a loro favore o a loro sfavore, dipende cosa hanno dichiarato. Cosa hanno detto, certo. Cosa hanno detto. Poi per il resto quello che mi ha colpito maggiormente sono stati i guanti e i calzari che stava indossando l'allora capitano Cassese. Mi auguro quando è rientrato nella scena del diritto che si li sia cambiati. Ma non solo lui, c'è anche altri due personaggi con dei calzari di quelli tipo stivali. E quelli non vorrei che magari erano il medico legale, non voglio dire una stupidata, me ne sono accorto anch'io, dei calzari molto alti. Quindi lui è uscito e poi non è più rientrato, aveva fatto la constatazione, esce con i calzari, non rientra. No, si tiene i calzari. No, rientra, non dimentichiamoci che rientra dopo, quando c'è stato il famoso giramento del corpo della povera Chiara. Ah, giusto. Vabbè, e quindi poi dopo cosa c'è? Vabbè, ok, Cassese a me aveva detto che lui non aveva i guanti il 16 quando ha fatto accesso alla villetta insieme ai RIS e ha lasciato le sue impronte sulle scale, per cui ha detto guardate che ho lasciato quelle impronte. Il 13 invece non aveva mai detto di avere i guanti, ma qui vediamo che ha i guanti. Sì, cosa vediamo ancora? Vediamo, ecco, ti volevo chiedere questa cosa qui. Vediamo la PM Muscio che entra in macchina come per andare via, ma poi sappiamo che lei alle 17 ritorna. Quindi probabilmente lei fa 2 accessi, che ti risulti? Non lo so, perché io comunque alle 16 non c'ero. Per cui e non c'eri nemmeno alle 17 tu? Io sono arrivato alle 17, però e lei non è vuol dire tornata? niente. Perché mi risultava che fosse tornata lei, no? Quello che mi ha colpito è un'altra cosa, Laura. Se noi andiamo a prendere il verbale della Stefania K, lei dice che non è potuta entrare in macchina e che poi aveva parlato con un suo amico perché frequentavano tutte e due la Croce Garlaschese ed era un carabiniere di Garlasco. Però da queste foto qua mi sembra che la macchina sia ben all'interno di via Pascoli. Evidentemente l'amico l'aveva fatta entrare. Ma non penso che l'attentato si possa essere preso questa libertà. Ma cosa ha fatto? Ha forzato il posto di blocco? Cioè, ma no, Tempio è stato fermato, lo sappiamo. Cioè lui, quando vediamo quella foto di lui in macchina, no?
che chiede alla Mangiarotti di fatto che cosa stava succedendo, poi dopo ritorna a piedi ed entra nella strada a piedi, lo vediamo a piedi in fondo alla strada, la macchina non c'è, perché c'è la polizia locale che li ferma. Infatti, è l'unica cosa che non capisco. Cioè, perché come mai la macchina della Stefania è lì davanti? E poi, Laura, lascia che ti dico. Bella cosa questa, è una bella... Bravo, non ci avevo pensato a questa cosa qui. E invece, secondo me, perché adesso le sto riprendendo in mano e me le sto riguardando tutte, come si suol dire, con la lente di ingrandimento. Certo. E consiglio tutti, a chi è interessato, perché lo sto facendo come lavoro e tutto il resto, di andare a verificare determinate foto, perché secondo me c'è qualcosa che si vede e che non si vede. Dire, non dire. Quali vediamo? Quali? Ma io riguarderei tutte, in modo particolare quelle di sesso maschile. Di sesso maschile? Sì. Allora, ci sono dei consiglieri comunali. Sì, adesso è diventato assessore a Sant'Agostino. Adesso è diventato, benissimo, Sant'Agostino. E questo so. Diciamo, c'è questa. Poi ci sono alcuni cronisti, c'è Andrea, Ballone, Carabinieri, vedo Pennini, no? Pennini, Cassese, poi c'è Brigadiere Cavalli. Poi quelli Cavalli, quello famoso con la maglietta a righe larghe dell'aliquota operativa, quell'altro con la maglietta a righe più strette, e il medico legale. Non anticipo nulla perché stavo proprio verificando e finché non mi autoconvinco io non dico nulla. Dacci un indizio, dai, le apriamo e le guardiamo anche noi. Che cosa dobbiamo guardare? Dai, dacci un indizio. Guardate in generale le foto dei maschi. Dei maschi? Cioè quelli che stanno con Sant'Agostino, per esempio? No. Il papà di Sempio, per esempio? Guarda, non te lo dico perché creo del gossip, creo dell'allarmismo e prima mi devo autoconvincere io che quello che sto vedendo non sono allucinazioni. Poi dopodiché ti chiamo. Vuol dire che mi chiami dopo, però, in separata sede, da soli noi due, e poi glielo diciamo ai radioascoltatori magari la prossima settimana. Okay. No, prima verifichi anche tu che non soffro di allucinazioni, dopodiché la diamo, anche perché così eventualmente siamo in due che soffriamo di allucinazioni. Ok. Va bene. Va bene, a parte questo, quindi vediamo però che come si chiama, Sempio effettivamente nel verbale dell'ottobre 2008 e poi nel verbale del 2017 dice delle cose che sono coerenti con queste foto. Sì, nel modo più assoluto. Nel modo più assoluto, ovvio che non è coerente, magari non sappiamo che cosa sia successo lì. Lui era fermo lì a parlare con quel giornalista, il giornalista non ricorda bene, però se io fossi una cronista locale come lo sono stata per tanti anni, la prima cosa che chiederei ad un ragazzo che è lì a guardare, gli chiederei: li conoscevi? Conoscevi Marco? Magari era amico di Marco? Era amico di Chiara? Lui non ricorda di averlo chiesto, sta di fatto che lui non l'ha detto, non è che sempre è arrivato lì e ha detto sono un amico, dite cosa sta succedendo. Non arriva lì con la bandierina per i giornalisti, ascoltatemi perché io sono un amico di Marco. Per i giornalisti, però anche i carabinieri non dovrebbero un po' chiedere un po' a quelli che sono lì, no? Questa domanda così non dipende dalla forza che c'è in quel momento, perché la forza che c'è in quel momento è limitata a salvaguardare il luogo del delitto, allora bisogna salvaguardare prima quello, poi si parte con tutta una serie di accertamenti, ivi compresi sentire gli amici della vittima e gli amici dei familiari, quello va in un secondo tempo. Proprio le persone che sono sul posto, no?
In genere Sì, si fa, o no? È vero, però le persone che sono materialmente sul posto collegate all'omicidio, lui non era sul posto collegato all'omicidio, lui era sul posto perché è incuriosito come tante altre persone. Come curioso. Poi ricordiamoci, io ho sentito che sul luogo a quell'ora non c'erano tante persone. Non è vero, perché se voi vedete le fotografie sono dalla strada verso via Pascoli, però nessuno ha fatto una foto di Corso Pavia in quel momento, di vedere anche i curiosi che erano lì. Non dimentichiamoci che tanti curiosi non è che se ne stavano al sole, se ne stavano dall'altra parte della strada all'ombra a curiosare. No, lì non si vede nessuno però, dove ci sono gli alberi, dall'altra parte della strada. Vabbè. Comunque ti posso garantire che quando io sono arrivato alle 5 gente ce n'era. Gente ce n'era. 5, è vero, ma alle che 4 stata magari un po' meno. Ancora un'ora di tantam all'interno del paese, per carità di Dio. Ma comunque quando sono arrivato alle 5 persone ce n'erano. Tante, cioè tipo quante persone c'erano? Ma non lo so, ma comunque tu quando alzi la testa, butti l'occhio, vedi che davanti a te c'è un casino di persone. Adesso che siano 20, 30 o 40, a me di fatto non interessava quante persone fossero lì a curiosare. La signora Bermani era lì, cioè tu la riconosci nelle foto o era già non c'era? No, io la signora Bermani nella foto non la vedo. No. Io la signora Bermani me la ricordo quando arrivo in caserma. Quando arrivo in caserma me la ricordo in sala d'attesa insieme a un'altra testimone. Non c'è lì nelle foto, no. Ci sono questi maschi, questi signori insieme, possiamo dire questi signori insieme lì che fanno capannello, insomma non si capisce chi sono. Beh, in una foto mi ricordo che di quelle che ho viste c'era, Sempio col papà, poi c'era in un'altra foto c'era un signore che si chiama Barbieri che me lo descrivono come lo zio di, come si chiama quel ragazzo che è andato a fare prete? Bravissima, che sarebbe quella foto dove c'è l'assessore Sant'Agostino. Ok, quindi c'è l'assessore, lo zio di Biasibetti e poi ce n'è un altro. Che quello di spalle non so chi è. Quello di spalle non me lo ricordo, non so chi è, non riesco a identificarlo. Vabbè, a questo punto lanciamo un appello. Chi si riconosce in queste foto ci può anche chiamare qui anche alla radio eventualmente. No? Per carità, mancherebbe altro. Come vedi questa cosa che queste foto sono state... l'assessore Sant'Agostino e farsi dire se si ricorda, oltre la persona che aveva di fronte, anche quella che dava le spalle al fotografo, che era quello alla sua destra. Ok. E poi vediamo Maria Rosa Poggi, visibilmente insomma scioccata, almeno così sembrerebbe. Mi dicono che insomma aveva proprio dato un'escandescenza, quasi urlato, disperata. Le due figlie non si vedono benissimo perché sono un po' lontane, però sicuramente sono lontane, che sono proprio a fianco della macchina, di fronte, oltre la villetta dei Poggi. Quindi evidentemente qualcuno le ha fatte entrare, oppure loro sono arrivate talmente presto che non c'era nemmeno la polizia locale che fermava. Ecco, come ho detto prima, queste foto servono al riscontro delle dichiarazioni fatte all'epoca. Sì, bravo. Infatti. Io penso che comunque la procura adesso stia vagliando anche tutte le altre, perché queste sono quelle che sono state diffuse, ma sembra che nell'hard disk ce ne fossero molte altre che sono state recuperate e quindi portate ai carabinieri. Insomma, vedremo. Va bene. Senti, ti ringrazio e non ti disturbo più, poi magari ci risentiamo presto. Va bene. Se scopriamo chi sono queste persone, ci risentiamo. Grazie. Va benissimo, Franco. Ciao Laura, un saluto a tutti. Grazie.
Allora, adesso chiamiamo un attimo, che ci viene in soccorso su delle vicende, una giovane collaboratrice del canale Garlasco Channel, che è una giovane youtuber che sta molto sulle carte, sta molto a leggere carte, tabulati, celle. Marilena Sottile, sei in linea? Ci senti? Stiamo cercando di contattarla. Per sicurezza mi potresti rigirare il numero, per cortesia? Ah sì, scusate, perché siccome non prende bene, c'è un numero fisso, adesso la stiamo contattando, vediamo se riusciamo a sapere qualcosa in merito alle celle telefoniche. Allora, aspettate un attimo, sto dando il numero. Intanto, insomma, se qualcuno ha qualcosa da chiedere potete chiamarci in diretta. Niente, non riesco a girare il numero. Non riesco. Lo dico, no, non posso dirlo. Allora, ok. Adesso non lo so, secondo me comunque queste foto sono intanto dal punto di vista così emozionale, se possiamo dire interessanti, perché ci riportano veramente indietro nel tempo, come ha detto Maria. Ovvio che furono pubblicate comunque delle foto nei giornali locali nei giorni successivi, però viene sempre fatta una selezione, no? Quando c'è la pubblicazione, anzi mi dicono che per esempio non pubblicarono le cosiddette testine. Cosa sono le testine? Quelle foto delle persone che stanno magari sulle scene, che ti dicono qualcosa, le cosiddette voci di popolo, ecco, no? E quelle non furono pubblicate perché poi alla fine Andrea Sempi era una voce di popolo, ma non disse molto, ecco, questo è poco ma sicuro, per cui insomma vedremo cosa ci potranno dire queste foto, magari c'è sicuramente qualcosa a corredo di tutto il resto. Per ora insomma la procura sta componendo il puzzle, si attende quindi anche il deposito, oltre che questa perizia ormai depositata, quindi sarà l'incidente probatorio, ma l'incidente probatorio riguarda anche delle impronte di cui non si è mai parlato. Poi ci sarà la consulenza appunto Cattaneo e la BPA, che sono due assi nella manica magari per la procura, e che poi in eventuale rinvio a giudizio potranno entrare. Ricordiamoci che nel caso insomma ci fosse questa chiusura delle indagini per la primavera e il rinvio a giudizio, in estate potrebbe iniziare un eventuale processo e poi nel processo il giudice potrebbe anche decidere di disporre delle nuove perizie super partes, di nuovo quindi sull'impronta 33, sulla BPA, cioè qualora le risultanze fossero un po' traballanti e non così sicure, ecco, si può anche arrivare a questo. Ecco, abbiamo qui collegata Marilena Sottile, bentornata Marilena. Buonasera, grazie Laura, un saluto a tutti. Allora, proprio guarda, pochi minuti Marilena, perché insomma io ho detto appunto che tu per Garlasco Channel ti occupi tantissimo della lettura di tutte le carte, dell'incrocio dei dati, eccetera, eccetera. Cosa ci puoi dire rispetto a quelle famose fotografie da questo punto di vista? È che stiamo proprio analizzando queste foto alla luce, diciamo, di un'indagine che stiamo facendo per il nostro canale e che appunto ci dà un riscontro fattuale su delle anomalie fra le deposizioni, le celle, di tutta una serie di persone implicate nella faccenda, diciamo a vario titolo. Non posso dire molto, stiamo ancora verificando. Comunque queste foto, diciamo, giungono in un momento particolare, un momento in cui appunto si avvicina l'incidente probatorio e creano da una parte sono sicuramente positive, se non altro per quanto riguarda la conferma di quanto dichiarato da Andrea Sempio per come si è svolto il suo pomeriggio, diciamo, in larga parte, anche se in realtà lui affermava
di essere ritornato da solo in via Pascoli, mentre dalle foto vediamo la presenza del papà. Comunque, al di là di questo, ci dà l'occasione di verificare con anche dati alla mano delle fotografie chi in quel momento si trovava effettivamente sul luogo. Mi è piaciuta molto la tua domanda al maresciallo Marchetto riguardante il fatto della chiusura o dell'apertura della strada. In una foto, in effetti, non so se l'avete attenzionata, si vede l'ambulanza e degli operatori che stanno proprio bloccando con il classico nastro l'accesso a via Pascoli. Quindi effettivamente la tua come fanno quelle lì a dire, essere già lì dentro? Questa è la domanda. Sì, l'intuizione mi sembra, come dire, molto calzante. In effetti, visto e considerato che già sappiamo che la Muscio e Cassese comunque stavano già lì, la foto delle 15:38, quindi immagino che con l'arrivo del rinforzo dei carabinieri, l'arrivo della Muscio, penso che già si doveva aver provveduto a non consentire più l'accesso dall'esterno, diciamo, alla via. Però questo non è comprovato dalle foto. In quello che vediamo è la smart. Senti, ma le celle cosa dicono delle due gemelle? Dovevano essere lì o da qualche altra parte, stando alle celle telefoniche? Posto il fatto che sembra che le celle alla fine poi non è che siano così precise, dicono. Sì, le celle sappiamo che nel 2007, magari adesso avremmo tutt'altro riscontro. Come ti dicevo, stiamo verificando tutta una serie di incoerenze, perché poi le persone avevano più cellulari, però in effetti c'è chi sparisce, diciamo così, in un orario un po' particolare. C'è chi dovrebbe essere in un posto e invece aggancia un'altra cella, e quindi stiamo un po' indagando. Verificando ancora, quindi non mi espongo semplicemente perché fino alla realizzazione del video, in cui noi diciamo andiamo sempre incontro almeno a 2 o 3 verifiche per essere sicuri chiaramente di non dire delle cose non vere, però comunque sembra che effettivamente ci siano delle incoerenze, soprattutto che riguardano in particolar modo i familiari di Chiara. Non mi fare dire di più per questo motivo. Poi insomma, quando è che ci sarà, dacci un appuntamento, così magari veniamo a vederci questo video e poi ne riparliamo. Allora, sicuramente entro la settimana, quindi più probabilmente il fine settimana, rilasceremo il video, quindi mi raccomando, seguiteci, guardalo anche tu e poi sicuramente avremo l'occasione di confrontarci, ci dirai anche tu qual è la tua opinione in merito. Ok, insomma, ci sono sempre queste, sempre tante discrepanze, qualcosa che non è stato fatto, gli errori, i calzari, non i calzari, insomma, secondo te, i calzari dopo per strada, all'esterno? Dopo 18 anni si potrà arrivare veramente alla verità o solo ad una verità parziale, magari, perché non è detto, cioè magari si chiude l'indagine, si manda a processo solo una persona, però poi durante il processo possono succedere tante cose, vi assicuro, può anche succedere che emergono degli altri fatti che rimandano ad altre persone, nel caso andasse a processo solo una persona. Non è che siccome il capo di imputazione è in concorso allora è sicuro che poi ci sarà questo processo in concorso, magari no. E magari poi dopo il concorso arriverà dopo o non arriverà mai, purtroppo magari non si saprà mai la vera verità, non lo so.
Tu che sensazione hai? Tu sei giovane, diciamo, allora, anche a questo ti parlo mestiere, di però sensazione da una parte investigatrice di sei molto... Penso che il quadro sia molto complesso, troppo complesso per essere, solamente riportato a un impulso o un'unica persona. Questa è la mia sensazione. Poi da questo a quello che sarà poi la verità che verrà appurata in un'aula di tribunale, è chiaro che dopo 18 anni, come dicevi tu, bisogna anche vedere cosa sono riusciti a trovare e sì, potrebbe anche, fra virgolette, deluderci, nel senso che magari tutti hanno un po' l'idea di qualcosa che coinvolge più persone, è quello che ci è arrivato un po' a tutti, chi segue come noi appassionati, diciamo come te giornalista, e anche la gente che segue a casa, però anche credendoci non è detto che poi in tribunale verranno portate più persone, perché è passato tanto tempo, e non perché non ci sia necessariamente la volontà, ma semplicemente perché bisogna avere chiari riscontri. E quindi questo è quello. Intanto aspettiamo questo 18 dicembre. Aspettiamo per questo vedere... 18 dicembre come il nostro Natale. Sì, Va bene, esatto, grazie Marilena, grazie, vi invito insomma a visitare questo canale YouTube, Garlasco Channel. Sapete, insomma, questa volta gli youtuber stanno dando una grossa mano anche alla comunicazione, oltre alla televisione e ai giornali, e comunque domani in edicola c'è Giallo, se volete leggermi. Grazie a tutti e ci vediamo mercoledì prossimo. Grazie. Grazie a te Laura, un saluto a tutti, grazie. Avete ascoltato Giallo Radio Club.